Nel 1940, uno dei ponti più avanzati al mondo crollò, il Tacoma Narrows Bridge. La sua campata principale era di 853 metri, per una lunghezza totale di quasi 2000 metri. Si era ondulato come un nastro per ore. Poi, semplicemente, si spezzò. Quel ponte pesava circa 35.000 tonnellate. Il tuo scheletro pesa meno di 11 kg e non è mai crollato. Mai. Nemmeno una volta. Questo è un problema. Perché? Pensaci. Il tuo scheletro sostiene un peso che è 7 volte il proprio. Ogni giorno. Per 80 anni. Senza manutenzione programmata, senza bulloni di ricambio, senza squadre di ingegneri. Un ponte di acciaio deve essere ispezionato ogni 2 anni. Una trave d'acciaio, dopo 100.000 flessioni, si crepa. Si chiama fatica dei materiali. Ma il tuo femore ha sopportato milioni di passi e non si è mai stancato. Il femore, l'osso della tua coscia, pesa circa 300 grammi, come un libro tascabile, ma può sopportare una forza di compressione che può superare i 1000 kg, una tonnellata, e in alcuni casi arrivare fino a 2500 kg. È 3 volte più resistente del cemento armato. A parità di peso, rivaleggia con l'acciaio. Com'è possibile? Il segreto non è cosa sono fatte le ossa, è come sono fatte. Ecco il primo segreto che nessun ingegnere ha mai replicato completamente. Un ponte è fatto di un materiale, acciaio, oppure cemento. L'osso no. L'osso è fatto di 2 materiali completamente diversi, intrecciati insieme come le fibre di una corda. Il primo si chiama collagene. È una proteina morbida, elastica, simile alla colla. Se il tuo osso fosse fatto solo di collagene, si piegherebbe come gomma. Il secondo è l'idrossiapatite, un minerale duro, cristallino, simile al marmo. Se il tuo osso fosse fatto solo di questo, si spezzerebbe come vetro al primo impatto. Ma insieme creano qualcosa di unico. Un materiale che è duro e flessibile allo stesso tempo, come il cemento armato, ma più leggero e più intelligente. Prendi in mano un tubo di cartone, quello dei rotoli di carta da cucina. Ora prova a spezzarlo, premendo sulle estremità. Non ce la fai. Quel tubo resiste. Ora immagina un cilindro pieno dello stesso cartone. Pesa 3 volte di più, ma non è 3 volte più forte. Quasi per niente. Le tue ossa lo sanno. Per questo sono cave. L'osso lungo del tuo braccio ha un canale vuoto al centro. Questo lo rende 3 volte più resistente alla flessione rispetto a un osso pieno dello stesso peso. Ma è all'interno delle ossa più corte, come le vertebre, che si nasconde il vero capolavoro. Taglia un osso a metà e guardaci dentro. Non troverai un blocco solido, troverai una foresta, una rete di minuscole travi intrecciate, sottili come fili, disposte in uno schema preciso. Si chiama osso trabecolare. Queste microscopiche travi si allineano esattamente lungo le linee di forza che attraversano l'osso. Dove la pressione è maggiore, ci sono più travi. Dove la pressione è bassa, quasi nessuna. L'osso non spreca un solo grammo. Nel 1866, un ingegnere svizzero di nome Carl Kuhlmann visitò un laboratorio di anatomia. Sul tavolo c'era un femore tagliato a metà. Kuhlmann rimase pietrificato. Le piccole travi dentro l'osso seguivano lo stesso identico schema matematico che lui usava per progettare gru e ponti. Le linee di tensione e compressione erano perfette. 30 anni dopo, quando Gustave Eiffel costruì la sua torre, il reticolo di travi che la sostiene seguiva gli stessi principi. La struttura interna della torre Eiffel è quasi identica alla struttura interna del tuo tallone. Ma ecco dove il tuo scheletro lascia qualsiasi ponte nella polvere. Un ponte arrugginisce, un ponte accumula crepe, un ponte invecchia. Le tue ossa no, o meglio, invecchiano, ma si riparano. In questo preciso istante, dentro le tue ossa, c'è una guerra silenziosa.
Due eserciti opposti stanno lavorando. Il primo esercito si chiama osteoclasti. Sono cellule enormi, fino a 5 volte più grandi delle altre, e fanno una cosa sola: distruggono osso. Si attaccano alla superficie come ventose e rilasciano acido. L'ambiente acido creato dagli osteoclasti, principalmente tramite acido carbonico, dissolve la componente minerale dell'osso. Sciolgono l'osso vecchio, lo divorano, lo smaltiscono. Se avessero campo libero, il tuo scheletro sarebbe ridotto a polvere in pochi mesi. Ma non hanno campo libero, perché dietro di loro arriva il secondo esercito, gli osteoblasti, i costruttori. Per ogni millimetro di osso distrutto, gli osteoblasti ne costruiscono uno nuovo, fresco, più forte. Ogni anno circa il 10% del tuo scheletro viene demolito e ricostruito da zero. In 10 anni hai uno scheletro completamente nuovo. Ogni singola molecola è stata sostituita. Eppure la forma è identica. La funzione è identica. È come demolire una casa mattone per mattone e ricostruirla esattamente uguale, senza mai smettere di viverci dentro. Ma come fanno le ossa a sapere dove costruire di più? Come sanno dove la pressione è maggiore? Ecco la parte che sembra fantascienza. Le tue ossa generano elettricità. Quando cammini, il peso del tuo corpo comprime il collagene nell'osso. Quella compressione produce una piccola corrente elettrica. Si chiama piezoelettricità. È un segnale, un messaggio che dice agli osteoblasti: qui c'è bisogno di più osso, costruite qui. Le zone più caricate diventano più dense. Le zone meno caricate si alleggeriscono. Il tuo scheletro si sta letteralmente scolpendo da solo, in tempo reale, basandosi su come vivi. E la prova? La prova arriva dallo spazio. Quando un astronauta lascia la Terra e vive in assenza di gravità, i suoi piedi non toccano più il suolo. Non c'è più peso sulle ossa. Non c'è più compressione. Non c'è più segnale elettrico. E cosa succede? Gli osteoclasti continuano a demolire. Ma gli osteoblasti non ricevono più il segnale per costruire. Il risultato è terrificante. Un astronauta perde fino al 2% di massa ossea al mese. In 6 mesi sulla Stazione Spaziale Internazionale, un astronauta perde quanto una persona anziana perde in 10 anni sulla Terra. Questa è la rivelazione. Il tuo scheletro non è un'impalcatura. Non è una struttura passiva che ti tiene in piedi come le colonne di un tempio greco. È una conversazione, un dialogo continuo tra te e la gravità. Ogni passo che fai, ogni scala che sali, ogni peso che sollevi, manda un messaggio elettrico alle tue ossa. E le tue ossa rispondono, si rinforzano, si adattano, si riscrivono. Julius Wolf lo scoprì nel 1892. La legge che porta il suo nome dice una cosa semplice. L'osso si rimodella nella direzione delle forze che lo attraversano. Ma c'è un prezzo. Quando l'equilibrio tra distruttori e costruttori si spezza, il sistema collassa. Nell'osteoporosi gli osteoclasti vincono. Divorano più osso di quanto gli osteoblasti riescano a ricostruire. Il reticolo interno, quella foresta perfetta di microtravi, si dirada. Le travi si assottigliano. Alcune spariscono del tutto. L'osso diventa una spugna con troppi buchi. E un giorno, sotto un peso che aveva sopportato migliaia di volte prima, si spezza. Non è stato il peso a cambiare, è stato l'osso. L'architettura è crollata dall'interno. Adesso sai, il tuo scheletro non è un oggetto, è un processo, un cantiere che non chiude mai. In questo momento, mentre ascolti queste parole, i tuoi osteoclasti stanno sciogliendo osso vecchio con l'acido. I tuoi osteoblasti stanno costruendo osso nuovo. I tuoi piedi, premendo sul pavimento, stanno generando i segnali elettrici che decidono dove il prossimo mattone andrà posato.
il ponte di Tacoma è crollato a causa di un fenomeno di instabilità aeroelastica noto come flutter innescato dal vento. Il tuo scheletro non ha questo problema. Si demolisce e si ricostruisce ogni giorno. È il più grande progetto di ingegneria del tuo corpo e funziona senza che tu debba pensarci nemmeno una volta. Io sono Renderium. Non esiste un concetto scientifico o biologico riconosciuto di architettura vivente all'interno del corpo umano. Iscriviti per scoprire come funziona davvero il mondo intorno a te.